Suono per te su un vecchio piano Suono per te su un vecchio piano Squarci di note un ritmo strano Solo quando suono per te, amica mia Ombre velate di una follia che è la mia Cerco sempre su una nave per il mondo Il paese del mio sogno vagabondo Con la bella addormentata che sorride per me Un carillon, una cicala nel pastrano Vendo canto, ma alle volte lo regalo Alla prima addormentata che si sveglia per me Ma più spesso non c'è